Napoli nel cuore, un viaggio nel sentimento di Napoli e dei napoletani. Ascoltiamo il cuore nobile della poesia, dell'arte, della nostra ambasciatrice della poesia italiana nel mondo, definita così da enti, accademie, associazioni, premiate e guardate quanti premi in questo magnifico salone. La nostra Tina Piccolo, eccola qui. Tina Piccolo, un saluto. Caro. Questo grande Giuseppe Nappa, giornalista e conduttore di Occhio all'Artista. Siamo coautori di questo libro Napoli nel cuore, con una copertina magnifica. Già la copertina è una calamita, è un'attrazione del prodotto di Ciro Amalfitano. Beh, da questo libro possiamo trarre tanti spunti, tante cose. Napoli in positivo, una lancia spezzata a favore di una città così bistrattata eppure tanto amata e odiata nello stesso tempo. Pochi versi o poche righe per farvi comprendere come noi viviamo la nostra Napoli. Napoli ha la sua voce, il suo grido, il suo urlo, la sua risata, il suo sussurro. Ansante, amante, prostituta, regina, sirena, serva e padrona. Napoli ha mille realtà, mille sfumature. Ti lascia il profumo dell'onda che si infrange sugli scogli, l'aroma del caffè bollente. È unico al mondo il sapore degli spaghetti a vongole e dell'insalata di mare. Una sfogliatella calda, riccia o frolla, un babà rum. Sapori, profumi, colori si mescolano, danzano, pulsano al ritmo del cuore della città più bella del mondo. Vedi Napoli e poi muori. No, vedi Napoli e ti tuffi nella vita vera. Tempestosa e ammaliante, eterna e fuggevole, nel contrasto di emozioni a catena, guappa, scugnizza e popolo di Masanella. Chi si crede che si fornisce con un libro, una biblioteca sana, e parla in Napoli non ha capito niente. Napoli è una storia che non fornisce mai. Ogni mattina sarà pronato si pare, con solo con temporale. Sta la santista storia. Imparala e contala a tutto un, e quando le contate dilla non fornisce ca, perché Napoli è un sole che non tramonta mai, sta dintocora e ogni napoletana.